Partiti! E' sempre in vantaggio Diamond Struth davanti a Stella del Cuore, Mercuriano, Groleo Mossa Strategica e New Applause All'inizio della cucina I cavalli entrano in dirittura Con Diamond Struth in vantaggio lungo la corda Attaccata all'esterno da Stella del Cuore e Groleo Seguono a centropista Mossa Strategica Per linee interne Mercuriano Chiude New Applause E' in leggero vantaggio Diamond Struth Attaccata all'esterno da Stella del Cuore Seguono Mossa Strategica e Groleo E' sempre in leggero vantaggio Diamond Struth attaccata all'esterno da Stella del Cuore Conduce Diamond Struth davanti a Stella del Cuore E' in mossa strategica Aspettata all'esterno da Stella del Cuore E' in leggero vantaggio I' in leggero vantaggio E' in leggero vantaggio E' in leggero vantaggio Grazie. Grazie.